Signori, la situazione è delicatissima, ma io voglio pensare che le cose possano andare bene E quindi, quest'oggi, Colonia Monaco, si parte subito, eh Si parte subito con la migliore informazione possibile, almeno per il momento Io non gliela faccio, ammette Lazzaro, più forte di me, perdonatemi, ma andiamo Col Belotti, Belotti al Colonia, chissà Allora, è tornato il stagionino giallo, ogni giorno fa come gli pare Giorno uno, giorno l'altro Ce la si può fare? Ce la si può? Dai, ce la si può, ce la si può Dai, dai, ripartiamo subito Non riesco a uscire, non riesco a uscire, non riesco a uscire, non riesco a uscire, non riesco a uscire Aiuto Mamma mia, comunque stanno prestando altissimi e solitamente quando prestano altissimi Finisce malissimo Bravo Tu ce tiri e ce segni da lì Niente, c'è la miseria Ma che è successo? Chi minghiè batte le mani? E se batte le mani vuol dire che per una volta gli ha detto bene Che è successo? Vabbè, non si è capito, è rigore Ragazzi, insomma, non scherziamo No, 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 no Non mi fa cambiare il tiratore Vabbè, deve dire a Pedroneto Pedrito Ok, non lo so, eh, ma tant'è da scritto Perché se può cambiare una volta sola al tiratore? Perché? Ma perché? Che posso cambiare l'idea di due orte? Sono costretto una volta sola, se no scatta la denuncia Oh, eh, porca caccia la miseria Prigion Mesami prigion Mesami prigion Val a piede Prigion Bravo, Prigion L'hai visto? Bravo, Prigion Niente, il portiere Porca miseria Prigion Arrivi vicino al gol E' dentro, e' dentro, e' dentro Niente, guarda quest'altro Entrerà la palla oggi Messire le padulò Dalle pancatre Mettiglia la padulò Mettiglia la padulò Mettiglia la padulò Arca miseria Ha preso pure questa Ma che è? Algida Si gira bene Niente Prigion Brava Prigion Tiena il Prigion Brava Prigion Ma sai che treno che sei al centrocampo Prigion Eh, però, il passaggio Prigion Vai, Petri Vai, Petri Il mondo è tuo, Petri Il mondo è tuo, Petri Il mondo è tuo, Petri Hai fatto Urca miseria Ecco Ken Ken Si può girare Niente Niente Qua non è Ancora Brava Prigion Non riesco a trovare A trovare un spazio Porco tutto Però Prigion È mano È un altro rigore Secco, bro Ammasso a Prigion che gli ha fatto L'arbitro L'arbitro sceglie la strada della comprensione Solo un richiamo verbale per lui Sembra volergli dare un'altra possibilità Coordinatissima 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 Again Bene, bene Bene, bene Ci voleva Prigion Rigoris Prigion Rigori di una bruttezza sopraffina Bene, bene Ottimo Due rigori Giusto con quelli si potevano avanti oggi Bene Sono molto contento Ehm Dunque Primo tempo Abbiamo dominato Totalmente 1-0 E pure poco L'hai fatto No Ho bucato Mamma mia Carius Ho bucato col difensore Cretino Dai, dai Teniamola Teniamola Mamma mia Aia Mamma mia Carius Oh, finalmente para pure lui E che è successo? È un evento più unico che raro Ti prego Bravo Prigion La superiorità è numerica La superiorità è numerica Eh, calla Vabbè Io vorrei mettere il tron Al posto di Prigion Che è un po' stank Ehm E basta E basta Per ora Se l'azza non ce la faccio Al posto di che si Sono 1-0 Bella valla Col padulone Uh, ho parlato pure Elastico È un po' l'elastico rotto Però Lo sa fare Non mi aspettavo Quello Mi aspettavo un'altra cosa Chiedevo un'altra cosa In realtà Mamma mia che si Che muro Che filtro Ken Che è la lì Che è la lì Che non c'è fretta Niente Riesce a sbagliare pure app oggi Da mezzo metro Finita Finita Bravi Non è entrata la file Ma chi se ne frega L'importante è averla portata via Un punticino Rigorino Rigorino Che ci ha salvato la vita Tre punti benedetti Qui ci si lancia Verso l'infinito ed oltre Bene Allora C'è un motivo che siamo imbattuti Non mi aveva mai detto Che con Prigion Avremmo trovato L'equilibrio Un equilibrio incredibile Con Prigion Allora Gobbo secco È contento Bella Gobbo Padronedo Ha fatto regista largo Ok La partita della verità Col porto Vinciamo questa È chiusa Se vinciamo questa È chiusa Allora Juan Camilo Chiede il posto E io il posto Glielo do Quindi Do stai Camilo? Vai dentro Poi Prigion È stank Faccio giocare On No Sama Kimminghè Otto non può Col porto Mi porto Mi porto Mi porto Mi porto Mi porto Prestao Mi porto Prestao Mi porto Prestao E mi porto As Ma tanto Non gioca mai Che me lo porto A fare Non ha molto Mi porto Caviglia Che se sa mai Può sempre Servire Può sempre Servire Se si vince Questa Siamo Al prossimo Turno Allora Questa Non deve partire Che se fosse Non sbagliare Siamo Questretti A vincere Io so Che si può Fare Però ci vuole Coraggio Ci vuole Voglia Ci vuole Concentrazione E ci vuole Fortuna Perché Tutta la fortuna Ci vuole Padulon Mi manca Prigion Ma c'è On Bravo On Ottimo Niente Ha vinto Un rimpallo Non abbiamo Speranze Ne hanno 22 Non abbiamo Speranze Mai nella vita Ne hanno 23 Mamma mia Ero certo Che avrebbero Segnato Buonissimo Pedrito Pedrito Niente Tutto Comunque Col pareggio Non ci cambia Niente Ma anzi Si crea Un dramma Cosmico Perché poi Siamo costretti A andare a vincere A Liverpool Quindi Tocca a vincere Per forza Mamma mia Carius Mamma mia Carius Stanno a giocare Tutti Tutti e dieci Quelli del porto Nella Nella Metà campo Nostra È incredibile Io non sto toccando Palla È pericoloso È molla Sto pallone Dai Dai Bravo Padulù Bravo Padulù Ti prego Ti prego Ce l'ho fatto Sto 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 Già Mi stava Facendo Un attimino E invece Ha messo Un bel pallone Invece Ha messo Un bel pallone Devo dire Mamma mia Ma in tutto ciò Juan Camilo Dove cazzo Non la sta Bello Ci piace Bene così Padulone Padulone Ah Bravo Padulone Ma che cazzo Roba fate Raga Abbiamo trovato Una continuità Nell'ultimo periodo Che è sorprendente No L'ho detto L'ho detto Non fa passare Aia Grazie Grazie Via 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 sta palla Via Bene Stava per toccare La prima palla Juan Camilo Al 45esimo Niente L'hanno privato Di questa gioia Allora Io non toccherei Nulla Perché pure On Sta a fare Una bella partita Quindi via Da vale C'è partito Non fermi Guarda Juan Camilo Te prego Te prego Te prego Se ne vanno tutti Se ne vanno tu Io sto aspettando Un inserimento Che non arriva Ottima palla On Bellissimo On E state zitto Che portina Mamma mia Sempre on Non riesco A chiudere Questo match Mamma mia Badia Shield Che giocatore Incredibile La palletta D'oro No Mamma mia Sempre Badia Shield Incredibile Aia Fa il gioco Forse No E' buono E' buono Per il putolone Che lo può chiudere Il putolone No Non ci credo Non ci credo Non ci credo C'è la munizione Sanzione giusta Cosa vogliono Una massima Un fallo di gioco Su Devono assolutamente Riorganizzarsi Hanno bisogno di energie Anche psicologiche In questo match Stiamo a fare una fatica Senza senso Oggi Tanti giocatori Dietro il pallone Chiara l'intenzione Di difendersi E semmai Di ripartire Possiamo evitare Di sbilanciar Siamo tutti Completamente sbilanciati Ci pensa prestavo Allora un paio di cambi Giusto per dare fiato No L'Azza non ce la faccio Metto Peru Metto Peru Però mi sa Se faccio così Ecco Ho rischiato Ho rischiato Tipo tutto Ho rischiato Tipo tutto Perché Chi minchia Gliel'ha buttato Veramente Con una cattiveria E una follia Inaudita Bravo Kimi Non ho avventato Ancora prestavo Vabbè Niente Non è possibile Ups Mi era partito Bene poi No Finita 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 Via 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 Finita Finita Butta via Stavalla Finita Finita Qualificati Chi l'avrebbe mai detto Dopo le prime partite Sofferto tantissimo Però Siamo dentro Allora Mo' la situazione è Passate nel girone In campionato siamo li Da paura Lo vogliamo dire da paura Ho diventato la squadra di insidio Qualche ovvietà Per accontentare il pubblico Allora Bravo Dunque siamo a tre punti Dal Bayern Monaco Chi sta ripreso? Non mi dico è tornato qualcuno De quelli importanti Chi sta ripreso? Abbas Finalmente Finalmente No Allora Fermi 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 Intanto Prigion Poi Silveira Che Gioca mai Baraccio E Il caviglia Per il resto Per il resto Confermere quelli che hanno giocato Senza star lì tanto a perdere tempo Monaco Mainz Per conquistarci la vetta Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Oggi c'è Prigion Non si può sbagliare Padulon Padulon Oggi sta a sec Ancora Ha preso un pal Prigion Prigion Padulon Padulon oggi non è presente C'è il suo corpo ma non c'è la sua anima Prigion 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 Sono due Sono due in due Sono due in due In campionato Sono due in due Incroyable Ti dico incroyable Prigion C'è il tiro Più brut Del mondo Ma Prigion Ha fatto due Go Veramente Di una bruttezza unica Perché il rigore è tipo il peggior rigore della storia Degli ultimi 30 anni Sto sinistro è Manco sporco Completamente Inguardabile Eppure È la maledetta di Prigion La maledotte di Prigion La Prigion Vai Padulon Vai Padulon Vai Padulon Eh Namo Eh che davvero Padulone Almeno un episodio Lo mette sempre Sì Padulone Bene Io se non vedo questo Questo suono esultare Almeno una volta l'episodio Mi viene Il magone Ero andato Dalla Prigion Per la doppia De Prigion Però Bello La rasoiata di Padulone Bene Direi che l'abbiamo abbastanza Chiusa Sì La squadra è forte Tanto discussa in fase di precampionato Ma la squadra è forte Io quando ci metto il fomento Voi ancora Ancora Non Cioè In tanti non hanno ancora capito Che io ho bisogno del fomento A me non mi servono i giocatori forti Non mi interessa Non è quel tipo di carriera Mi annoio Terribilmente È impossibile Farsi un anno di carriera Con Con i soliti noti Le solite facce Senza mai crearsi un problema Poi se vince il campionato Bene Se lo vinci Bene uguale Tanto i sordi mi danno Se vincono In cui Pure che fallisco tutto l'anno Chi se ne frega È importante divertirsi Però appunto Se mi diverto Gioco pure bene Ma Prigian Ma chi lo fa giocare Prigian In Italia Nessun Noi sì E segna pure Quello è il falchismo Fatevi insegnare dai vecchi falchisti Cos'è il vero falchismo Così Evitate di Di arrabbiarvi Quando vendo Mekenni E per far giocare Prigian È tutto lì il falchismo Vendere Mekenni E per far giocare Prigian E giocarci meglio Con Prigian E poi Putain Però In francese Ne posso dire Magari potrebbe essere Freghiamo l'algoritmo Me lo imparo in francese Io sto a parler A parler E quando parler È un macello Sì però In due minuti No Grazie Fuori fuori La Prigian L'apertura De Prigian La presa La presa La presa De mano La presa De mano Bravo che si Riescono a recuperare Il possesso Fai Segnac Non è che Non è che sia L'ultimo arrivato Ehm Vabbè Abbas Fa un tempo Gobbo Devo fare in tempo Fatti in tempo Gobbo Dai Fatti in tempo Eppure Gobbo Voraccio Oh è tornato Murad Numero 10 Boh mi raccomando Mi raccomando Li fate male Padulone Passato Abbas Non è possibile Cosa ti ha preso Bravo Padulone Bravo Padulone Meglio fermare Controviede Ken Partito Ken Partito Ken Ma non è possibile Che ogni cross Non vada mai Dove vorrei Gobbo Bravo Gobbo Mamma mia Guarda che rischio Mamma mia Oh Abbassa Appoggia Bravissimo Niente Non Non si può uscire Ah Beh Bene 3 su 3 Da quant'è che non capitava Bene Qua abbiamo faticato Parecchio Il Bayern ha vinto Pure oggi E beh Niente Se ne esci L'importante È farcela Buon giocatore giusto Sono felice Sono felice Allora Terzo turno di coppa La prossima volta Esatto Lorrai Ha finito Non mi cambia niente Lorrai Non mi cambia niente Lorrai Non mi cambia niente Allora Vediamo un po' Però stavol Ci vorrà un po' Allora Lorrai Appena fatto Lucianone Lucianone è un po' Bloccato Eh Lo so Limitare Lorrai Lorrai È l'unico Patrice Però qui Eh Dai Patrice Te stai allena poco De più Devi fare De più Comunque ragazzi Allora Noi adesso abbiamo Fatemi vedere Coppa Champions Allora A breve A breve Una live Per il mercato Che avremo da parlare Parecchio Visto che andranno via Cani e porci E avremo Un po' Di soldini In teoria Da spendere Vedremo un po' Comunque Per adesso Ragazzi Questo è tutto Un abbraccio Noi ci vediamo Alla prossima Un abbraccio